a tutti. Sì, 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 ce la faccio. Eh sì, colla, guarda. Sta caratterato. Ecco, vedi, lo sta dietro all'Imperia. Caratterato mi sa. Ma pure questo si sta a perdere, di brutto un Tarum, Mazza, ho fatto giusto una. BBN quello con lo special mai. È arrivata il Meridiana? No, sta rullando, sta per giù. Cazzo sta a fare sto pizzo? Puta, becchi una trampa come passo. Questo che ne portano qua dietro, raga. Armatevi. Che cazzo va? Sta venendo qui a parcheggiare. Quello lo vanno qua dietro a qualche parcheggio. Che magari si è perso. Può essere pure che gli danno il finger del 380. Sicuro. Quello del piano alto però. Se poco poco gli casca sopra, sai che trovano. Quello del piano alto. Può darsi pure che a 25 gli bastava sta che sta a 16R, Per me non sa dove cazzo deve andare, secondo me si è perso. No. Sta un botto di roba. Proprio uno dei più vecchi, ma vecchi. I più vecchi non se può. Mezzi. Qui adesso devi innanzitutto tagliarli un po'. Quindi nel senso, li lasci un po' di spazio. guarda il pippone fondamentale. Già c'è. Prima è passato un sceso
Allora, da come lo stanno girando, comunque non ci allontaniamo perché da punta che è meglio. Navia! Tramba! Prima il cadastro non si sente, non si dice. Ti senti come spingi? Io la metto qua così lo prendo meglio. Ci sto più vicino. Se già si è starza. Senti che silenzioso. Che fare? Se per un po' di venire io vado. Io purtroppo sto in macchina con... Oh!